Gubbio, arroccata come un nido d'aquila tra le pietre e le nebbie dell'Umbria, custodiva il silenzio delle sue antiche mura quando nacque Ubaldo, figlio di nobili e di sogni. Il suo nome scivolava tra le bocche del popolo come profezia sussurrata, come promessa racchiusa tra i veli del cielo. Rimasto presto orfano, trovò nell'abbraccio dello zio il primo rifugio di sapienza. Egli lo nutrì non di potere, ma di scrittura, non di spade, ma di preghiere. Gli occhi del fanciullo si accendevano più per un salmo che per un trofeo, più per l'ombra di un chiostro che per la luce di un'armeria. Ubaldo crebbe tra codici e silenzi, tra l'umiltà dei monaci e la forza della rinuncia. A 16 anni già portava il saio con una fierezza che non era orgoglio, ma fame d'eterno. I suoi passi lo condussero presto nella canonica di San Mariano, dove il giovane presbitero cominciò a riformare con dolce fermezza il cuore stesso della comunità. Là, tra le navate fredde e le stanze austere, insegnò che la vera autorità è servizio, che il vero potere è la mitezza. I confratelli, dapprima restii, si piegarono alla sua bontà come i rami sotto la neve. Ma le prove, come sa ogni anima scelta, arrivano sempre con il fuoco. E fu davvero il fuoco a mettere alla prova Ubaldo. Un incendio devastò la canonica e la cattedrale, consumando anni di preghiere e pietre consacrate. Davanti alle macerie molti videro la fine. Ubaldo vide un principio. Era pronto a ritirarsi nell'eremo di Fonte Avellana, ma le grida della città, la fede incerta del suo popolo, lo trattennero. Lì comprese che il deserto dell'anima può attendere, ma la fame del gregge no. E così restò. Ricostruì non solo muri, ma cuori. Rimise in piedi non solo volte romaniche, ma speranze. Intorno a lui la città sentì tornare la voce di Dio, non come tuono, ma come sussurro di vento tra gli ulivi. Quando il vescovo di Gubbio morì, gli occhi di tutti si voltarono verso Ubaldo. Egli tremò davanti a quella chiamata, come un uomo che vede spalancarsi l'abisso, perché conosceva il peso di quel pastorale, sapeva che non era scettro ma croce, ma il suo cuore era già stato forgiato nel fuoco, e così accettò. Gubbio, ferita da lotte interne, squassata da fazioni e rivalità, era come un'arpa rotta, corde spezzate che nessuna mano sembrava più capace di accordare. Ubaldo vi entrò non come signore, ma come servo. Camminava per le strade con passo leggero, benedicendo con lo sguardo, ascoltando più che parlando. Indossava la sua mitra come una corona d'espiazione, il suo anello come vincolo nuziale con ogni anima smarrita. La sua voce divenne argine contro l'odio. Quando i consoli della città si combattevano come lupi, egli li riuniva come padre tra i figli dispersi. Le sue lettere erano poesie di riconciliazione, le sue omelie martelli d'oro che abbattevano i muri dell'inimicizia. Ubaldo non abitava il palazzo episcopale come un re. Spesso lo si vedeva pregare solo nella penombra della cattedrale, inginocchiato sul freddo marmo come mendicante d'infinito. Le sue notti erano veglie, le sue albe offerte. Nulla per sé, tutto per Cristo. E quando la guerra bussava alle porte di Gubbio, lui non prendeva le armi, ma il Vangelo. Un giorno, raccontano le cronache, lo stesso Federico Barbarossa giunse ai confini della città con l'intento di distruggerla. Ma quando Ubaldo si presentò al suo cospetto, con lo sguardo limpido e la pace sulle labbra, l'imperatore restò come disarmato. Gubbio fu risparmiata. E fu allora che il popolo comprese: il suo vescovo non era solo un uomo santo, era uno scudo fatto di spirito e misericordia. Gli anni scorrevano lenti e solenni come processioni d'incenso nelle navate del tempo. Il volto di Ubaldo,
che un tempo aveva la lievità dell'ulivo, ora si rigava di rughe come pergamena consunta, ma gli occhi non avevano perso la luce. La sua voce, pur affaticata, conservava la forza del primo sì pronunciato davanti all'altare. E la città, che da lui aveva ricevuto pace, ne traeva ancora linfa come vite dal tralcio. Viveva in una stanza semplice, lontana dagli ori e dai velluti che spesso accompagnano i troni episcopali. Una tavola, un crocifisso, pochi volumi e una finestra aperta verso la valle. Era tutto ciò che bastava a colmare la sua giornata. Ogni mattino si levava prima dell'alba, quando Gubbio ancora dormiva e solo i campanili salutavano la luce nascente. Scendeva in chiesa, si inginocchiava e restava così, immobile come una colonna viva, assorto nel silenzio che parlava di Dio. La sua fama, intanto, varcava i confini della città. I pellegrini arrivavano da lontano per ascoltare il vescovo che guariva con una parola, che scioglieva nodi secolari con uno sguardo. Non pochi tra loro tornavano a casa portando non miracoli esteriori, ma un cuore rinnovato, un desiderio di bene che prima non conoscevano. A chi lo lodava, Ubaldo rispondeva con un sorriso umile e distolto: non lodare l'aratro, ma la terra che si lascia amare. Ma il corpo, ormai fragile come una candela alla fine, cominciava a vacillare. La febbre lo colpì in una notte senza stelle e il popolo tremò. La notizia corse tra le case e una folla silenziosa si raccolse attorno alla sua abitazione, come gregge che non vuol perdere il pastore. Ma egli non temeva la morte, anzi la chiamava la porta segreta e si preparava a varcarla con la quiete dei santi. Raccomandava ai suoi: non piangete la mia fine, che è solo il principio. Nelle ultime ore chiese solo due cose: l'Eucarestia e il canto dei salmi. E mentre i confratelli lo circondavano in preghiera, mentre le campane suonavano lente e il cielo si illuminava d'un chiarore inatteso, Ubaldo chiuse gli occhi. Era l'alba del 16 maggio. Il suo spirito, lieve come fiato, lasciò la carne per abitare l'Eterno. Il corpo rimase esposto per giorni, tanto grande era l'afflusso dei fedeli. Nessuno riusciva a staccarsi da quel volto sereno, che nella morte sembrava ancora parlare. Il suo volto pareva scolpito nella pace. Il popolo di Gubbio, inginocchiato attorno alla bara, capì che non aveva perso un vescovo, ma aveva guadagnato un intercessore. La morte di Ubaldo non fu un addio, ma un abbraccio che si dilatava nel tempo. Il suo corpo fu sepolto in cima al monte Ingino, dove l'aria è più vicina al cielo e i silenzi più puri. Là sorse la basilica di Sant'Ubaldo, luogo d'ascesa e di memoria, santuario che custodisce non solo reliquie, ma uno spirito che ancora guida. E fu proprio lì, su quel monte sacro, che cominciò un rito d'amore destinato a non finire mai: la festa dei ceri. Ogni 15 maggio, la vigilia della sua nascita al cielo, Gubbio esplode in una gioia mistica e vertiginosa. 3 grandi ceri, alti e pesanti, vengono portati a spalla in una corsa che è più preghiera che sfida. Alzare il cero è come alzare il cuore, portarlo è come servire, correre è come dire: Ubaldo, sei ancora tra noi. Ogni via si colora, ogni balcone si infiamma di attese. Il cero di Sant'Ubaldo, protettore dei muratori, apre la corsa. Lo seguono quello di San Giorgio, patrono dei commercianti, e di Sant'Antonio, patrono dei contadini. Ma tutti alla fine salgono verso la sua basilica, come fiumi che tornano alla fonte. E lì, nell'ombra fresca del santuario, il suo corpo riposa. Le sue mani, visibili al pellegrino, sembrano ancora benedire. Il volto, custodito in un'urna di vetro, ha la dolcezza di un padre che attende. Il popolo lo guarda e sente che nulla è perduto.
Le madri affidano i figli, i malati le lacrime, i giovani le speranze. E Ubaldo, dalla sua dimora eterna, risponde con silenzi pieni di grazia. La sua eredità non si misura in opere scritte né in conquiste visibili. È una presenza. È il modo in cui Gubbio prega, il modo in cui perdona, il modo in cui cammina unita nei giorni di festa e in quelli di fatica. È la voce che ancora placa le tempeste, è la luce che ancora guida chi si perde. Sant'Ubaldo Baldassini non fu un eroe di battaglie, ma un vincitore del cuore. Non costruì imperi, ma anime. Non scrisse trattati, ma vite. E a chi oggi cerca senso, forza, umiltà, egli sussurra ancora: sii come l'ulivo, saldo nella terra, alto verso il cielo, generoso nel frutto. Così vive il suo nome, così danza il suo spirito, così splende il suo amore, nel cuore di chi crede che la santità non sia lontananza, ma prossimità che salva.